Terra del Chianti Dolci ondulati, verdeggianti seni, al cielo si offrono, senza pudore alcuno, nel susseguirsi delle tue colline, gli incavi del tuo corpo son vallate da limpidi ruscelli accarezzate là dove si aprono armoniosi i bei pendei su cui adagiati sono i tuoi vigneti, amalgamandosi poi con sintonia al verde denso degli amati boschi, altici pressi, eleganti e fieri, le tinelle fanno alla tua terra ornando pievi, castelli e casolari che sul tuo corpo da secoli fioriscono, fiori pietrosi che odorano di storia e di leggenda a ricordare l'eterna bellezza e fantasia che da sempre nel mondo ti distingue, la cupola del cielo è un mappamondo, quando la sera la tua notte culla e nel silenzio intorno calmo e lieve si fonde il suo respiro con il tuo palpitante di vita e di magia bella, terra del Chianti, viva!